La formulazione di questo articolo ovviamente nella sua originale formulazione desta parecchie preoccupazioni per il comparto, perché lascia presagire una sorta di volontà a voler regalare il nostro servizio a piattaforme di intermediazione. È per questo che i tassisti hanno incrociato le braccia per 48 ore contro l'articolo 10 del DDL concorrenza. Vogliono però essere fiduciosi del tavolo svoltosi il 4 luglio con la vice ministra alle infrastrutture e mobilità Bellanova, che si è detta disponibile a venire incontro alla categoria. C'è stata un'apertura, anzi ringraziamo per questo il Vice Ministro Bellanova perché ha compreso molte delle nostre ragioni e si è detta disponibile a riscrivere l'articolo 10. Quindi non lo stralcio, e ci sono alcune organizzazioni, specialmente dell'area romana e l'area milanese, che insistono con lo stralcio, ma noi capiamo che più di tanto questo governo non ci vuole o non ci può dare, però comunque già le aperture fatte dal vice ministro Bellanova ci piacciono, perlomeno una parte di queste. Naturalmente non è stato sufficiente per revocare lo stop, perché la categoria ha bisogno di certezze entro il 22 luglio, data in cui sarà presa una decisione. Era giusto anche far vedere che la categoria è unita. Sicuramente una parte di quelli che erano presenti, io non ero presente, però mi dicono i nostri referenti, era disponibilissima a differire lo sciopero in attesa di avere un documento chiaro, perché comunque tutta l'apertura c'è stata, ma non c'era niente di ufficiale. Il messaggio al governo è chiaro. Non avendo ottenuto lo stralcio, però riteniamo che il governo debba impegnarsi molto di più nei contenuti di riforma del settore, soprattutto cercando di evitare forme di liberalizzazione estreme che sarebbero nocive non solo per gli operatori, ma anche e soprattutto per l'utenza.